il gufo e la gattina il gufo e la gattina andarono per mare in una bella barca color verde pisello portarono del miele e un sacco di denaro e in una banconota avvolsero il fardello il gufo guardò il cielo stellato e cantò con la sua chitarrina oh cara gattina amore mio adorato che bella gattina sei tu sei tu sei tu che bella gattina sei tu la gattina disse al gufo che uccello elegante che canto dolce che voce stasiante chi voglia sposare non voglia aspettare ma per l'anello come si può fare per un anno e un giorno navigarono lontano verso la terra dove cresce un albero strano e lì in un bosco c'era un porcellino con un anello attaccato al nasino al nasino al nasino con un anello attaccato al nasino caro porcellino mi vendi il tuo anello per un soldino il porcellino fece sì con la testina così via se lo portarono il giorno dopo si sposarono gli sposò un tacchino che stava lì sulla collina cenarono con carne tritata e fette di cotognata usarono posate tutto fare mano nella mano sulla riva del mare danzarono e la luna li stava a guardare la luna la luna danzarono al chiaro di luna